Preghiera a Dio, purifica la mia anima. Dio misericordioso e amorevole, ti prego, con devozione e sincerità profonda, ti offro il mio cuore, affinché tu possa purificare la mia anima. Guarda dentro me, e rimuovi tutto ciò che è impuro, tutti i pensieri, le parole e le azioni che mi allontanano da te. Signore, perdona i miei peccati e, lavami con la tua purificante misericordia. Aiutami a camminare sulla via della rettitudine e, a seguire i tuoi comandamenti con cuore sincero. Dammi la forza di resistere alle tentazioni e, la saggezza, di capire le differenze tra il bene e il male. Illumina la mia mente con la tua luce divina e, il mio cuore con il tuo infinito amore, in modo che io, possa vivere secondo le tue volontà. Ti prego di guarire, le ferite della mia anima e, di rinnovarla nel tuo amore infinito. Sono consapevole, delle mie debolezze e limitazioni ma, confido, nella tua misericordia senza fine. Dio, ti chiedo di purificare il mio spirito e, fare di me uno strumento, della tua pace, della tua giustizia e del tuo amore. Che la mia anima brilli con la tua presenza e che possa, glorificarti in ogni momento della mia vita. Ti chiedo tutto questo nel nome del tuo figlio, Gesù Cristo, che ha dato la sua vita per la nostra redenzione. Nel nome del Padre, del Figio e dello Spirito Santo. Amen. La preghiera per la purificazione dell'anima è un modo profondo e significativo per purificare il tuo essere interiore, chiedere perdono, con umiltà e sincerità, per i peccati, e seguire la guida divina nella vita quotidiana. La fede e la spiritualità, possono essere fonti di forza e consolazione per molte persone, mentre cercano di migliorare se stesse, e, le loro relazioni con il Divino. Iscriviti al canale e segui la fede. Preghiere di luce.